Zingaretti! Zingaretti! Cuperlo! Porco boia, sono le 9.30, non ci vede nessuno in giro. Buonasera, Bersani. Zingaretti! Buonasera, Bersani. Scusi, cosa fa vestito da totano? Stiamo protestando contro Salvini, ragazzi. Che poi ci dicono che non sappiamo leggere il paese, eh? No, ma guardi che... Il picchio, quando fa il buco nell'albero. Aia. Losa mica al Black & Decker, eh? Cosa vuol dire? Non capiamo cosa vuol dire... Cuperlo! Dove va, Bersani? Se per portare in piazza 20.000 persone basta trovare il pesce giusto, se la possiamo fare anche noi a trovare un pesce simpatico, ragazzi. Ma ci sono già le sardine. No, aspetta. Ma ci sono già le sardine. Stai calmo, stai calmo. La sardina sta stipatta, eh? Cosa c'entra? Il totano vive in profondità, ragazzi. Ma cosa c'è? Ma che c'è? La sardina è un pesce azzurro qualunquista. Il totano sembra bianco. Eh. Quando lo tiri fuori dall'acqua, ragazzi, è rosso, eh. È più di sinistra, diciamo. Sa dei valori ben diversi dal qualunquismo sardinico, eh, ragazzi. Ragazzi, la pelle dell'orso, su Amazon, non te la vendo mica, eh. Cosa vuol dire? Cuperlo! Scusi. Zingaretti! Non sono venuti neanche i suoi compagni di governo. Avranno trovato traffico, ci saranno tutte le vie d'accesso intagiate. La protesta del totano spacca, ragazzi. È sicuro? La protesta... Cos'è? Mi sono svegliato. Le sardine. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. La mattina! Bersani! Mi sono svegliato. Ciao, ragazzi. Ciao, sardine. Come state, ragazzi? Ma che ci fai vestito da totano? Dai, ragazzi. Totani e sardine insieme. Facciamo un visto mare. Che Salvini fa la parte del limone spremuto, ragazzi. No, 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 no. Bersani, Bersani, ferma. Noi non ti vogliamo, eh. Non vi vogliono, Bersani. Noi non vogliamo partiti, noi. Noi non vogliamo bandieri. Ma no. Capisce? Ora, ragazzi, se metti uno stuzzicadenti sulla rotaia... Sì? ...il treno non lo fai mica deragliare? Ma cosa vuol dire? Eh, questa acqua qua dobbiamo stare insieme. Non siamo mica qui a strabacarci sull'istrice, eh, ragazzi. La nostra narrazione è diversa. Bersani, noi non abbiamo proposte. Noi non abbiamo programmi. Noi su come cambiare il paese non abbiamo idee. Ma è quello che ci diciamo tutte le mattine i singaletti. Ma questo non... Bersani, non la vogliono. Ma... Non è bella sta cosa, eh. Porco, ragazzi, ragazzi. Sei la vecchia politica, adesso. Non ce l'ha detto. Cioè, non è così. Bersani, vattene, vattene. Se compri i duetti di prosciutto Ligin, te lo fai mica, eh, ragazzi. Non capisco le metafone. Bersani, noi non vogliamo avere niente a che fare con te. Allora vi ricordo che siete entrati cantando il mio inno. No, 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 no. Era il mio inno. Non era il mio inno. Era il mio inno. E allora di chi è sto inno? È della casa di carta. No, non è della casa di carta, no. La casa di carta. Una sardina ti ha umiliato. Sinistra, ciao, piazza, ciao. Voti, ciao, ciao, ciao. E le sardine han dimostrato Che la protesta viene dal cuor. Scusa, sardina, dai, ragioniamo. Bersani, ciao, bersani, ciao, bersani. Ciao, ciao, ciao. Voglio capire se ci sono dei margini Per andare insieme alle lezioni. Un ruotanone, un guai pallico. Lavoro, ciao, diritti, ciao, futuro. Ciao, ciao, ciao. Avevo un sogno Che c'è squagliato Perché ragazzi Anche sciaffascino Gli fai mangiare tre maiali al giorno Micca diventa Giorgione, orto e cucina Ora appunto Tutto Sulla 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 No, aspetta, sardine No, aspetta, sardine No, aspetta, sardine Sardine Trapposto ragazzi con calenda Trapposto No, aspetta, sardine Sulla No, aspetta, sardine No, aspetta, sardine Sulla No, aspetta, sardine Sulla